Il comune di Calvizzano, pochi chilometri a nord di Napoli, ha il suo nuovo parco pubblico polifunzionale. La struttura sorge su un'area di circa 2000 metri quadrati in via Pietro Nenni, non lontano dalla casa comunale. Il parco, cui è stato dato il nome di Villa Calvisia dall'antica gens romana da cui deriverebbe il termine Calvizzano, è stato realizzato grazie ad un finanziamento della città metropolitana. L'area si presentava completamente incolta, con dislivelli anche molto importanti. Gli interventi hanno portato dunque innanzitutto alla pulizia e al livellamento del terreno, dopodiché si è proceduto all'organizzazione degli spazi per la migliore fruizione possibile, prevedendo un'alternanza funzionale tra pavimentazione, aree e giardino. Un nuovo parco per i cittadini di Calvizzano, ed è stato possibile realizzarlo grazie all'intervento della città metropolitana, che quindi voglio ringraziare il sindaco De Magistris con tutta la città metropolitana per l'impegno mantenuto, e questi sono i risultati della realizzazione dell'opera. Obiettivo dei progettisti è stato però quello di creare un parco a misura di bambino. Ai più piccoli è riservata infatti un'intera area rialzata, protetta su tre lati, per garantire loro divertimento, svago e socializzazione in condizioni di massima sicurezza. Notevole quindi la presenza di bambini all'inaugurazione, perché, come ribadisce il sindaco, la struttura è stata realizzata per loro e quindi coinvolgerli era essenziale ed era opportuno e importante, perché questa sarà la loro villa, i loro spazi laddove vogliono organizzare eventi o manifestazioni. Un impegno importante mantenuto dalla città metropolitana. Oggi si inaugura a Calvizzano Villa Calvisia, costruita con fondi della città metropolitana, circa 500.000 euro. Nell'area nord la città metropolitana, così come in tutta l'area metropolitana, ha fatto una serie di interventi importanti. Questa è la dimostrazione della buona politica e della politica del fare dell'amministrazione guidata da Luigi De Magistris e la vicinanza della città metropolitana a tutti i territori dell'intera area metropolitana.